Allora nonno, se tu bevi, se tu metti due mandos nella coca cola, tu incontrerai holly e le nif di Rayman original Ti piace questa cosa? Oppure non ci credi per niente? Tu metti queste mandos, metti, metti queste holly, minchiate No, veramente nonno, questa è la cosa, è già, sì, non ci credo per niente Dai, almeno prova, no, no, Jonathan, no, non voglio Dai, almeno prova, va bene, ok, no, non provo per niente, ok Voglio provare lo stesso Allora, oggi vediamo se vedi holly betilla Ok, nonno, vediamo se vedi holly betilla Metti queste mandos e anusa prima, anusa, anusa, anusa Ti fanno fetto, sì, ok, allora metti il mandos nella coca cola Vai nonno, gli conto a betilla, sposala, sì, ok, proviamo questa minchiata, dai, faccia questa minchiata Vai nonno, prova betilla Ahahahah Ahahahah Sì, è cascato, è cascato, è cascato, è cascato Oggi è primo pesce d'aprile, primo aprile Bastardo, ma zinga Nonno, ti sei giovanito? Nonno, fichi puttana Volevo vedere holly Nonno, ti ho preso pressione Non scappare, Jonathan, che ti prendi, ti squaglio la testa Nonno, che cazzo fai con la maglietta? Ti squaglio tutto, ecco Scappiamo, scusami No, scusate minchia Non ti prenderò mai Jonathan, torna qui Dai, ok, sei pronto, sorella? Vabbè, sì, dai Facciamo una scherza Ecco, betilla Nonno Guarda Ah, che schifo No, Coca-Cola in faccia Ti piace? Brutti stronzi Che mi squaglio Però mi sto divertendo, eh? Ehi Mi squaglio tutto Mi lancio la sedia Fichi puttana Eh, Jonathan Non scappare Non nascondere, dai So, eh, scappiamo Non scappiamo Perché non ci squaglio tutto Eh, è stato divertente questo scherzo Ah E spiegato che questo video è corto, lo so Però ci vediamo al prossimo video Bella, ragazzi Eh, no, eh Jonathan, ti squaglio tutto Vieni qua che ti squaglio Ah Maledetto